Alla stilato Mugello trovate questa Skoda Fabia 1.2 70 CV Style anno 2012 Vettura full optional, clima, telecomando, autorario, fendinebbia, cerchi in lega Di un bellissimo colore argento La trovate alla stilato Mugello 35.000 km del 2012 1.2 70 CV Style In offerta fino al 28 febbraio la pagate solo 5.900 euro più le volture Skoda Fabia allestimento Style anno 2012 Alla stilato Mugello Un gran prezzo fino al 28 febbraio La Skoda Fabia con i cerchi in lega Con i fendinebbia, clima, telecomando, autorario Con solo 35.000 km La trovate alla stilato Mugello 5.900 euro più le volture Ma solo fino al 28 febbraio La trovate alla stilato Mugello